Sì. Ho appena detto Stitch. Tienilo lì per favore. Sari, fammi provare se riesco a tirarlo su. Sì, tienilo lì, me lo dai dopo, ma ho tutto di giù. Io potrei farcela da qua, c'è uno da solo, ce la può fare secondo me. Tutti quelli di ieri più Briga. Quelli lì, ieri. Che sono ancora ieri più esatto. Briga, Emi, la Chiara e l'uno. Scusa, ma te lo lascio quindi? Ma anche in tasca? No, come vuoi, se no lo metto là. Ma faresti? Sì, non so. Sì. E secondo te se io riesco a girare il PC qua si vede? Sì, meglio. Secondo me E poi riesco anche a... in caso riesce a dire lei se a usare anche quello, esatto, sì. se vuoi lo giriamo. Sì. E faccio partire la registrazione anche dalla videocamera così una volta se succede qualcosa ci siamo. Sì, perché se è girato così forse io riuscirei anche da solo a... Cioè, Solo perché però così controllata. È partito? Vai. ciao a tutti, buongiorno, benvenuti in quel di Caronno Pertusella. In campo l'Indiana Dragons e Solaro Blizzards, Bufero di neve, Frarizzi. Attivo di Beltra, attenzione Beltra a destra. Nuovo ruolo per lui, ha giocato a centro-attacco, ha giocato a sinistra, un giocatore molto duttile. Cobra, Tommy Zanotto, ribaltamento per Pietro Maragno in area. L'arbitro Parra fischia. Invasione. Punto regalato questo di Eric, giovanissimo, 2009-2010. Scusate l'imprecisione di Grazia, che so circa l'anno. Buon punto Palazzi, va a segnare l'1-1 dopo il punto regalato. Indiana Dragons che da neopromossi hanno già trovato la prima vittoria stagionale con i White Wallers, il punto di Luca David precisissimo. Io guardo l'anno l'ha segnato e dico ma come? Lorena, uno dei nuovi acquisti di Solaro, finta, palla Caia. Caia ribalta. Ci scusiamo per le condizioni del video. Questo lato sinistro è un po' buio, agguzzerete gli occhi, test per la vista. Difesa, ma poi punto regalato. Prova a tenere la palla Simo Mazzali, non so qui. Ci poteva stare, un po' meno l'esecuzione. Punteggiore sul 2-2 con un punto regalato per squadra. Luca David, ribaltamento. Cobra, un bel punto di Cobra, a mio avviso difesa molto bassa su questi ribaltamenti. Diciamo che Cobra su questi ribaltamenti tende a chiudere, vedremo se riuscirà a sfruttare i buchi della difesa solarese. Barizzi, Beltra, difesa da Luca David. Anna Maria per Tommy, ed è punto 4-2. Potete vedere anche la panchina dell'Endinara che spinge i propri giocatori. Andiamo avanti con un po' di zoom. Eric, Beltra, tiro di Beltra, un buon tiro questo. Ci ha ricordato Paolo Dolzani in questa finta di tiro chiuso per poi allargare. Luca David non può nulla su questo tiro. Simone Mazzali, Tommy Zanotto, Cobra, ribaltamento alla destra, Pietro Maragno, tiro spissato da punto del 5-3. Diciamo che l'Endinara fin dai primi minuti sta provando a imporre il proprio gioco, bisogna vedere se alla lunga, questo ingaggio sembrava lungo, ha colpito proprio da sopra. Infatti cambio possesso, palla all'Endinara, Lorenzo Gennaro si appresta a battere. Tommy ribalta a sinistra, Luca David, ottimo scambio con Pietro Maragno, landing, ottima chiamata qui di Parra che mi trova pienamente d'accordo. Fabrizio, un buon tiro a mezza altezza questo di Fabrizio.
vantaggio di Tommy, punteggio di 4-5. Luca Davi, difesa di Fraristi, alla Caia per Beltra, scambio con Fra. La difesa di Pietro Maragno, il contrattacco, difesa anche questo. Ancora Caia a ricostruire con calma. Fabristi da sinistra, altro tiro, sempre a mezzo al testo, un altro punto. Punteggio su 5-5. Questa partita sarà sicuramente una partita combattuta. A mio avviso, grande punto per Lorenzo Gennaro. Stavo dicendo, a mio avviso Solaro ha le carte in regola per mettere in difficoltà l'Endinara, bisogna vedere, perché sappiamo che la componente mentale gioca sempre una parte importante. Lorena per Caia per Gabriele Palazzi, ancora Fabrizio, difesa da Tommy, 2, palla Cobra, vediamo cosa farà. Cobra per Tommy, viene fischiata ostruzione perché Tommy nell'andare a prendere la palla ha frenato al momento che Caia, penso fosse a sinistra, se fosse alla tempo ribaltamento. Luca Davi per Cobra e il solito tiro chiuso, viene fischiato landing. Arbitri molto precisi fino a questo momento, ci può stare, comunque è una serie A. Buon punto nel frattempo di Gabriele Palazzi, che vede un bel buco tra ala sinistra e centro-attacco sinistro, e questo è il punto del 6-6 quando sono passati 5 minuti e un po'. Difesa di Eric, il tempo. Fabrizio, Gabriele, punto. Lorenzo, avete visto forse il tempo saltare un po', abbiamo sistemato, ci siamo coordinati con il tabellone luminoso. Difesa su Tommy Zanotti nel frattempo di Lorena in 2 tempi. Gabriele Palazzi, probabilmente buona canata. Sì, perché poi quasi sempre sono sfaldati. Simone Mazzali, ripresa in gioco. Luca Davi, schiaccianoci Lorenzo incrociato per Cobra. Tiro ed è punto. Vorrei far notare questa cosa: Cobra ha ricevuto 3 ribaltamenti per 3 volte, ha concluso con un tiro dal 45 in su. Beltra, difesa di Luca Davi, ferma i piedi, ottimo. Rischia di far passi ma si ferma in tempo. Pietro Maragno, ancora Luca Davi, ancora un ribaltamento per Cobra, quarto ribaltamento per Cobra e quarto tiro chiuso. Vedete l'ala sinistra che sempre va sullo 0. Questa può essere una buona chiave di lettura, a mio avviso, una cosa che Solare potrebbe migliorare in questo momento in campo, siccome Cobra sta mettendo in difficoltà la difesa solarese. Nel frattempo punto di Gabri, cambio 2 volte, un avanti e indietro tra Fraristi e Fabrizio. Luca Davi difeso, alla Beltra che deve tirare, cattivo rimbalzo. Per ora Beltramino un po' falloso, possiamo dire. Sappiamo che ha le carte in regola per mettere in difficoltà qualunque difesa, a volte un po' troppi errori. Landing fischiato qui a Veronese Riccardo, ci può stare. Vedo sull'8-8 quando abbiamo superato la metà del tempo. Mancano 7 minuti al termine della partita, del primo tempo, della frazione. Fabrizio, altro tiro chiuso e altro punto. Il punto di Fabrizio su Tommy, punto del 9-8. Lorenzo, Luca Davi per Pietro Maragno, un buon tiro spizzato, un po' troppo, dal punto del 9-9. Fra ingaggio su Caia per Gabri Palazzi, altro punto. Tommy che sta facendo fatica a leggere questi tiri. Andiamo a vedere se nel corso della partita riuscirà a prenderci le misure o meno. Luca Davi, ancora Cobra il tiro, questo
molto probabilmente il tiro più chiuso che ha fatto, scusate, più aperto, sul 40 più o meno. Eric per Beltra, punto, Luca Davis fa rimbalzare addosso la palla nel punto dell'11 a 10, vantaggio Solaro, nessuna delle squadre riesce a prendere il controllo. Tommy, lob, punto regalato, quindi per sua fortuna viene fischiato. Nel frattempo dalle retrovie mi chiedono come si chiama Solaro quest'anno, avendo cambiato nome. Vi ricordo che il loro nome è Solaro Blizzards, che vuol dire bufere di neve. Per fortuna però oggi c'è il sole. Pietro Maragno, Luca Davì, buon tiro, punto per il testato di Rissi Francesco Cristian, ex Carano Vikings, Carano Spartans. Vogliamo ricordare che Carano Spartans quest'anno non hanno preso parte al campione di Serie A. A tempo difesa in seconda linea di Lorenzo sul giro di Fabrizio. Tommy ribalta, forse un po' corto, invece no. Pietro Maragno, una pacca incredibile, il punto dell'11 a 12, quando mancano 5 minuti al termine di questo primo tempo. Palla per Cagliazzo per Rissi Francesco Cristian, Beltra per Eric e il punto di Eric. Nel frattempo sono lieto di annunciarvi che è arrivato qui con me per la fine di questo tempo un commentatore tecnico d'eccezione, fresco di corso arbitri passato. Vedremo la parte pratica. 26 su 28, possiamo dirlo? Nel frattempo difesa in 3 tempi su Tommy, palla Fabrizio, il solito tiro chiuso, grande Maria. E ho il piacere di presentarvi Damiano Cugli, che si può avvicinare un po' alla camera se vuole parlare. Pietro Maragno, punto. Cosa ci vuoi dire di questa partita? Stanno giocando tutti bene e vabbè, spero che si impegnino al massimo. Gran punto in seconda, Che si stanchino anche. magari che così forse possono vincere. Forse. Per esempio mancano 4 minuti, punteggio su 13 a 13. Una partita che a mio avviso sarà tirata fino all'ultimo momento. Difesa su Luca Davì. Eric, cosa ne pensi di Eric? Siccome hai avuto la fortuna di condividere con lui la strada M18, il mio amico. con Mizzanotto, punto. Allora, Eric è molto forte, si impegna tanto e molto simpatico. Ecco, Un grande amico. tutte connotazioni positive per Eric. Speriamo che lo possano aiutare anche in campo quest'oggi, contribuire alla vittoria dei Solar Blizzards. Fischiato punto, anche a mio avviso regalato. Vedete anche Bobo che chiama il punto regalato. Grande gesto di fair play. La folla applaude. 13 a 15. Gabriele Palazzi, tiro spizzato, difesa in qualche maniera. Scusate, forse non l'avete neanche visto, aspetta per voi. Prossima volta venite dal vivo a vedere le partite che si vedono meglio. Passo la parola a Damiano che farà una telecronaca veloce sulle partite. Allora, la partita è molto tirata, però Lollo è molto bravo e anche molto forte, la difende. Lollo Blanda? No. Lollo Lentinara. Lorenzo Gennaro. LL. Beltra. Punto del 14 a 15. Il rosso non perdona. Il rosso- Mazza, il GOT. Il GOAT risponde al rosso di TikTok. La fa passare come Sean Frost tirava in azzurro. E questa è una bella citazione perché vi ricordo che Solaro si chiama Blizzards, quindi bufera di neve, e noi abbiamo nominato Sean Frost. Bravo Damiano. Fabrizio. Il solito tiro. Dicono che Fabrizio si sia chiuso in una stanza per ore a guardare video di Matteo Panzetta, compilation dei migliori tiri di Matteo Panzetta, e Non i penso risultati, che servirà comunque. e i risultati si vedono. Luca Davì, Pietro Maragno, che rimbalzo, che da qui io non ero riuscito a vederlo, però buona chiamata. Dai che sono d'accordo con lui. Fidati che se lì ce l'erano. Palazzi, punto di Palazzi. Entrambe le squadre sulle ali destre tendono a schiacciarsi molto verso lo zero, lasciare delle voragini verso il 90. Ora abbiamo visto Cobra fare penso 4-5 punti. No, ancora Lollo Lentinara troppo forte. Bravo Lore! Non si gira nemmeno.
si gira nemmeno. Troppo scarso. Non si gira nemmeno perché gli applausi a lui non fanno né caldo né freddo. Altro punto di Palazzi che sta avendo un bel impatto sulla gara, possiamo dire. Pari 17, un minuto, ultimo minuto della prima frazione. Luca Davi, Lorenzo Gennaro, ribalta Cobra per Tommy va al tiro, punto. 17 a 18, punteggio alto però, lo possiamo dire. Le difese non stanno riuscendo ad avere la meglio. Beltra, il ribaltamento. Rissi, tiro alto, difesa bene. Pietro Maragno, Luca Davi. Pietro Maragno, che a me personalmente ha sorpreso la scelta di schierarla a destra, però effettivamente sta difendendo molto bene sul mancino, quindi ci può stare. Difesa. Punto. 15 secondi alla fine di questo primo tempo. First time. Luca Davi. Simone. Tommy un po' corto. Pietro Maragno. Tiro. E la difesa che sancisce la fine del primo tempo sul 18 a 18 per il Ciucub. A tra poco. Una serata di riposo proprio Mi piacerà questa cosa. Sì, faccio qua. io lascio qua la roba se non ha problemi. Gonzo l'ha detto? A Leninara c'era già questo? Ah, ecco. No, è fighissimo questo, raga. Bisognerebbe farlo un po' più grande con altri tasti perché tipo stop, play stop si potrebbe fare in quel caso. Qualche tasto in più. Però Sì, non carica tempo. Dopo ci prendiamo. Ma Andre, mi ha detto sì, ma stai cambierò a Genova. Per quello ho giocato. Dentro c'è niente. Ti voglio dire che un attimo prima di pensare a dire non so sì, infatti, ma perché Marco non potrebbe essere contentissimo, giochiamo bene perché tanto sei in realtà l'altro mi giochiamo Andre, vieni. dopo magari proprio che insomma non Primo. Bene, siamo pronti per tornare in campo. 18 a 18 tra Solaro Blizzards e Lendinara Dragons, come Ginevra Dragons ma di Lendinara. Per arrivare un altro commentatore tecnico d'eccezione, un sacco di ospiti in questa puntata, meglio di Belve, e si riparte. Cambio, Vittoria Zanotto in campo, palla per Tommy per Cobra, probabilmente ribalterà, ecco il ribaltamento per Pietro Maragno, un po' corto. Ecco, vi stavo annunciando del commentatore che stava per arrivare. Ho il piacere di presentare Lorenzo Rimonti qui con me, neo giocatore di Rovello Sgavish, detto Rimo Saronno, ma ormai non è più Rimo Saronno. Luca Davi, punto di Luca Davi. Allora, iniziamo con una domanda per Lorenzo. Possiamo dire che Lendinara si può considerare i Dragons come Ginevra, ma di Lendinara?
Sì o no? E perché? Sì, perché sono la squadra più forte di Lendinara. Sì, perché sono una squadra. E poi perché si chiamano Dragons come Ginevra Dragons. Allora, in questa Dovresti dirla in inglese, così anche loro. in questa similitudine la domanda è: chi è Bruen? Qua dentro. Cobra. Cobra è Bruen. E Bruno? E Luca. Luca Davi è Bruno. Chiaramente palesemente. Ma mi sembra di ricordare che gli abbia anche insegnato a fare il lob qualche anno fa. Luca Luca a fare molì. a Remolì, ci sta. Punto regalato di Fabrizio. Rimolo che è un po' sudato, molto probabilmente ha sudato a salire le scale perché come vedete stiamo riprendendo dall'alto. È un po' fuori forma, forse è arrivato di corsa. Forse è arrivato È arrivato di corsa? giusto. È arrivato di corsa a casa sua, quanti chilometri? Non Beltra? posso dirti 20 minuti. 20 minuti, ok, quindi 4 chilometri. Prima andrà forte sicuramente, forse anche un po' di più. Forse anche un po' più di 4 km. Ci guarderemo, vi faremo sapere. Tommy per Cobra. Da questo lato non si vede assolutamente niente. Simone Massari con il gran punto della casa, questo. Specialità casa Lendinara Dragons. Eric per Francesco Rizzi. Beltra e il nostro Bruno Remolizzi fanno una difesa incredibile. Giorgio sul 21-20, palla del +2 e il Cobra non perdona. Un lavoro incredibile del Cobra qua. Cobra fresco di convocazione allenamento della nazionale maschile maggiore, vogliamo ricordare pessimo all'1 contro 1 di Tommy, poverino. Lorena capisce tutto, Frarizzi, difesa alla grande. Luca Davi l'aveva appena fatto, una bella pacca ed è un bel punto del 23-20, Lendinara prova a scappare. Perdiamo per un momento il nostro commentatore. Bobo prova a risollevare i suoi, nel frattempo Lorenzo tiro spizzato in qualche maniera, difesa e punto. 23-21, un buon punto questo perché passare da 24-20 a 23-21 è una bella differenza ovviamente, di 2 punti. Cobra, Tommy, altro ribaltamento per Pietro Maragno, tiro alto ed è un altro bellissimo, grandissimo punto. Lorena per Caiasso, Gabri Palazzi, Gabri per Fabri, landing prima, ottima chiamata, prima del punto regalato. Molto bravo qui Parra, classe 2010 ma ottima scelta arbitrale, un bel punto del Cobra. E ricordiamo il Cobra non è un serpente. Come cantava? Sara, chi lo cantava? Forse Donatella Lettore. Allora chiediamo a voi da casa che ci ascolterete, chi cantava il Cobra non è un serpente? Fatecelo sapere nei commenti. Cobra, brutto passaggio per Tommy ancora per Cobra, il solito tiro chiuso e il solito punto, altro puntasso do Cobra du Lendinara. 26-21, attenzione, Lendinara prova a scappare, Frarizzi non ci sta, Beltra non fa passi, molto bravo, Gabri, punto regalato, sì, cattivo rimbalzo sarebbe stato ma la palla entra anche in area, quindi punto regalato. 27-21 Lendinara, e Lendinara è, a differenza della vittoria con i White Waller, sta provando a imporre il proprio gioco. Abbiamo visto infatti un break, ricordiamo quella partita invece al cardiopalma fino agli ultimi istanti. Ora Lendinara sta provando un po' alla volta ad aumentare il distacco. Il punto del Cobra! Il punto! 28-21. Torna dal suo commentatore dopo un super break di Lendinara. Cambio nel frattempo nelle fila di Solaro. Stava per fare una difesa incredibile. Stava dicendo cambio nelle fila di Solaro, fuori Eric, Framondea, in campo Popu.
centrattacco sul pannello a 3, frattempo palla persa di Lendinara e ali cambiate, quindi in questo momento Beltra e Fra sul 4, mentre sul 3 Fabrizio e Gabri. Molto bello il sistema dei punti. Ricordiamo questo sistema di punti creato ad hoc da Luca Davi H. Bruno Remolif di Lendinara. Lorenzo, eccolo, Bruno Remolif. Ma ragazzi, io mi permetto di dire che il paragone con Bruno Remolif è un insulto per la persona di Luca Davi, lo posso dire. Confermo. Punto di Caia, di ignoranza. È un po' di sana ignoranza. Grande finezza. Anche lui qua ha visto video di Matteo Panzetta e qualche video anche di Rimo forse gli sarà capitato. Ma più di Matteo Panzetta. Fabri, eccolo un altro della stessa scuola. Qui ragazzi stiamo facendo tutto questo solo per il nostro commentatore. Certo. L'hanno visto entrare e si sono detti d'ora in poi solo Dobbiamo delle fare solo pacche Rimo, incredibili. Tommy, leggiadro, tiro difesa. Non un'ottima scelta secondo me. Palla per Fra. Punto 25 a 29. Ecco che Solaro sta già rosicchiando qualche punto di quelli superati alla Lendinara. Quando siamo quasi a metà del secondo tempo. Come potete vedere nell'angolo in alto a sinistra del vostro schermo. Cobra, difesa, molto bravo Fra. E questo è punto. Questo è punto. Questo è punto. Arbitri indecisi, ma è punto. Arbitro giovane. Nel frattempo è salito Stefano Basileo, anche lui giovanissimo, credo classe 2006 almeno. Vorrei dire una sciocchezza. Gabri Palazzi, punto regalato. Sì. Io sono d'accordo con la chiamata arbitrale in questo caso. Mi trovo d'accordo con la chiamata arbitrale anche. Però ci può stare, a volte dal campo si vedono cose diverse, succede a tutti. Ci siamo passati tutti, l'importante è rimanere lucidi e concentrati sulla partita. Gli arbitri sono in campo anche loro solamente per permettere il corretto svolgimento della gara e fanno del proprio meglio, così come in campo a volte si può sbagliare. Non era questo il caso, lo possiamo dire. Altro campo, cambio, fuori Palazzi Gabriele, dentro Arienti Alessandro. Possiamo dire una colonna portante del Solaro Ciucco. Il Ciucco l'Italia. Il Ciucco l'Italia, sono d'accordo. Beltra, punto. Riesce a tirare sull'unico difensore presente, ma fa comunque punto. E quindi non gli si può dire assolutamente niente. La ragione ce l'ha sempre il punto, ricordiamo. Ci sono tiri più belli, tiri più brutti, ma i punti valgono sempre uno. Punto di Pietro Maragno, che sta trascinando la propria squadra, un po' come ai playoff di B, ricordiamo la semifinale incredibile con i Cassano Hawks con ben 2 tempi supplementari. Anche in quel frangente, in gergo tecnico, Pietro Maragno aveva carriato i Lendinara Dragons ed è quello che sta facendo anche oggi. Incredibile. Possiamo dire che se Cobra è il Bruen, Pietro Maragno è l'Arnaud. Assolutamente. 1v9. Fabri, che gesto questo, tutti si aspettavano un tiro alto. Rimo non è d'accordo con questo tiro, scuote la testa. Panzer si mette le mani nei capelli, loro volevano una pacca. Nel frattempo un altro lob di Tommy Z. Il punto di Zorro. Ario per Fabri, Ario che ribalterà sicuramente, partita fermo, ribaltando un po' corto per Beltra, una pacca centrale, quello che ci aspettavamo, ma se l'aspettava anche Simo Mazzi. Tommy per Luca chiede quanti, fa passare mezzo minuto per poi fare una cosa incredibile Luca Davi. Voi non vedete la curva perché stiamo riprendendo dallo stesso lato, ma gli ultras di Lendinara si sono tolti le magliette e stanno per entrare in campo. E Rimo non si contiene più, anche lui sta per farlo. Difesa di Lorenzo, classe 2009, fortissimo. Non era 2006? No, 2006 era Stefano di lui, Stefano. Punto di Tommy. Punto di Tommy. Popu per Ario per Fabrizio, altro tiro alla Rimo, che fa
però sul 29-37 un grande divario in questo momento, molto grande il divario, però non è detto che Solaro non riesca a recuperare. 29-38, devo dire che l'Endinara oggi sta sbagliando molto meno rispetto alla prima giornata e si stanno vedendo i risultati. Altro punto di Fabri che sta provando a tenere sulla propria squadra, 30-38. Sono tanti punti, perché 8 punti in questo momento sono tanti, ma 18 minuti sono altrettanti. C'è tempo per fare tantissime cose in 18 minuti. Ad esempio Rimo in 20 minuti ha corso quasi 5 km, quindi se si pensano a 5 km rispetto a 8 punti da recuperare non sono niente. Tutto è possibile. Lorenzo per Tommy per Cobra, probabilmente questo più landing di altri, difesa Dario in seconda, in terza quasi possiamo dire, ma che difesa incredibile, Luca David, sempre lui, e poi la chiusura del Cobra, bisogna cambiare pannello, è un buon momento della partita, tirerà Fabri sicuramente, palla Fabri, e ancora Luca David che sta salendo in cattedra con una masterclass. Palla persa in un momento importante, fa lo stesso, 30-38, si respira un attimo, Beltra, tiro spistato, palla per Tommy, e questo l'ha visto da Emiliano Viavati e lo fa benissimo, è il punto del 30-39, 9 punti non sono impossibili da recuperare, però con una Lendinara in forma così diventa difficile. Cambia nel frattempo fuori Stefano, Basileo, dentro Eric Tramondea, Beltra un altro tiro e finalmente Luca scusate, Tommy difesa a punto. Stavo giusto dicendo nel primo tempo che Tommy aveva fatto fatica a leggere i tiri di tutti quanti e per la prima volta mi suggeriscono dalla regia che l'Endinara ha toccato il più 10. Penso che l'Endinara non toccasse il più 10 in Serie A da l'anno scorso no, l'anno prima ancora no, fino a almeno 4 anni. Forse andiamo addirittura prima del Covid. L'ultima volta che l'Endinara era in vantaggio di 10 punti una partita in Serie A. Questo conteggio ripartirà da oggi, 26 ottobre 2025. Ma la partita non è ancora finita perché mancano quasi 17 minuti. Non è ancora finita, ma Luca David sta facendo di tutto per farla finire il prima possibile. Lorena per Fra per Beltra per Eric, una bella finta e ancora Simone per Lorenzo. Cobra ribalterà, invece no, tirerà e invece sì, ed è il punto del Cobra, più 11 e ora l'Endinara è in fiducia mentre al contrario Solaro in difficoltà. Speriamo che la pausa fra un minuto le possa aiutare per almeno giocare un terzo tempo a livello delle loro possibilità, che personalmente penso siano molto di più di quello che si sta vedendo in campo in queste prime 2 frazioni. E ne approfitto per annunciarvi che il terzo tempo non sarò dei vostri, arriverà un nuovo commentatore d'eccezione che sicuramente vi terrà incollati allo schermo, anche se è già il campo che vi tiene incollati allo schermo e niente, è stato un piacere per me condividere con voi questo cammino in compagnia dei miei commentatori tecnici a fianco, gli ospiti Culi Damiano, Rimoldi e Lorenzo, che state su questi canali. Per vostra fortuna la partita non è ancora finita. Altro punto di Luca David a 20 secondi dal termine del secondo tempo, il punteggio di 32 a 44. Eric per Beltra per Fra, tiro di Fra spizzato, nessuno da prendere, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e sala il sipario sul secondo tempo di questa partita. Il punteggio è di 33 a 44, quindi l'Endinara Dragons in vantaggio di 11 punti. Ci vediamo tra poco con il terzo tempo. Dai Zur! Bisogna cambiarmi. L'indipendente di quelli che erano del terzo, la seconda che deve prendere la plastica. Perché il carattere di la terza sarà Scusa, quando parte il tempo fai partire quella parte, così se non salva là, fai partire. Non devi andare qua? Sì, poi riprendi. Cosa fai quando parte DS, alla fine vai su DS, ecco l'altro aperto adesso col pallino rosso e fai il termine di registrazione.
te le faccio fare. Quindi adesso fare tu il caster. La plastica per forza dopo. No? No, Fammi compagnia. Fammi compagnia. Su. secondo te che cosa mi ha testicato qua? Com'è? Sì! Panzetta! Direi un ragno. Com'è che Stai tenendo il punteggio? Yes! com'è che era lo zoom, Sari? Cosa lì? La devi zoomare? No, voglio solo capire per fare le inquadrature quelle... C'era un coso. Non far dei danni, non è necessario. E per partire questa qua? Andre! Sì. Dobbiamo farlo ripartire da qua? Però come abbiamo visto. Penso di sì.
c'è freschino qua. Questa è la dimostrazione principale